Amore amare, quando parai qua se me voglio cuore, la manacocce me si me va ci cade, amore amare. Amici carati, amici che ci andiamo a stare la pizza, buongiorno a tutti, un apprezzo e sempre un brindisi alla vostra e alla mia salute. Ah bello, come vedete mi accolgo con il classico tarallo napoletano. Ah bello, come vedete sto preparando un peperone rosso, non so più ieri voi, nel contempo già ho preparato la pasta, cotto pepe dalla santa torrente, da immergere dei peperoni. E mi è venuto a spiagliarci, a chiedere un po' e a chiedere un po' e a chiedere un po' e un piuolo, e un panino, che mi vedo, poi c'è questa la pasta, non mi metto a mangiare tutto il peperoni, non mi metto, ma non mi metto a mangiare tutto il peperoni, ma non mi metto a mangiare tutto il peperoni, ogni spizzi mi faccio, quello che mi voglio fare, mi faccio, e poi ho detto a qualche amico o amica, che vuoi venire a pranzo da me qualche giorno, faccio male con i gamberoni, i gamberoni, i gamberoni, e mi metto a un bicchiere di vino e la salute di tutto quanto. Scusate, io vado a svestire, faccio male con i pantaloni e i pantaloni, e ci vediamo dopo, poi ripeto a tutto quanto, sempre. Ed eccoci di nuovo qua, amici cari, amici cari, ma questa la pizza, lo sento molto più a mio agio, eh? Ecco qua, come vi ho detto, faccio il mio panino, e di fatti, ecco qua il panino già pronto, piccolino, andate, lo fanno assaggiare, e poi, e i peperoni in mezzo al panino, mi piacciono assaggiare, eeeh, sono saporite, sono veramente saporite, ecco qua, vedete, faccio questo bello panino, eh? e poi dopo, con le peperoncine, io non metto sempre le peperoncine, le peperoncine da me vengono, e poi dopo, ed ecco qua, ed ecco qua, ed ecco qua, poi c'è qua, o fa' ci va, no, è, è il buo che è un buo, è il cacio, è, ed ecco qua, fai zitto tu, e non puoi avere peperone, non puoi avere peperone, ecco qua, adesso vengono maggiunguali in un minuto la pasta ecco qua eccoci questo è un bello saputo è un bello saputo il tuo saputo di peperoni, bello, ecco qua eccoci qua, è un bello ma tutti in bianco ci partono la salsa e basta ci metto i peperoni, i peperoni, i peperoni, i dolini eh, ecco qua amici cari che dite? che hanno portato? eh, come sempre e come dico ci sarà qualche giorno che storcia un'altra che ha da dire e da ridire amici cari avvicina ogni gusto non ti è perdente è? simo per느리 ecco facciamolo un po' come dire amalgamare uomini c'è sta abbbinate tutti ti cuc 되는데 amici cari vuol dire una attrazione assagerata e ci vuole passare io no un cuore di siano la vostra, con la mia salute lo voglio prendere lo voglio prendere